Sembra una storiazza da autocarro anche per la qualità umana dei protagonisti, malviventi di piccolo cabotaggio inseriti in un contesto di assoluto degrado, che immediatamente dopo l'arresto confessano di essere coinvolti nella fase preparatoria della strage e scaricano tutta la responsabilità sul loro presunto committente, Vincenzo Scarantino, membro di una confraternita religiosa, sposato e padre di 3 figli ma frequentatore abituale di transessuali. Il picciotto è già stato definito neurolabile dall'ospedale militare di Chieti, che lo ha informato dopo la visita medica per il servizio di leva. Nel referto stilato dagli ufficiali medici si legge che Scarantino è un soggetto che minaccia la reazione al minimo stimolo esogeno non gradito. Eppure per la task force antimafia che indaga sulle stragi è un uomo che appare credibile nel ruolo di stagista. Forse per un piccolo ma cruciale dettaglio, è cognato di Salvatore Profeta, uomo d'onore della Guadagna legato al boss Pietro Aieri, fedelissimo di Provenzano, e il SIS di Bruno Contrada si affretta a sfornare la nota che trasforma il signor Nessuno nel giustiziere Scarantino, un appunto che ricorda la parentela mafiosa con un Profeta e un'altra acquisita con il clan dei boss Madonia. Palermo 19 luglio 92. Via D'Amelio un inferno di fiamme e fumo, i corpi delle vittime orrendemente dilaniati vengono portati all'istituto di medicina legale del Policlinico dove si esegue l'autopsia. L'effetto più devastante della deflagrazione è quello riscontrato sul corpo di Paolo Borsellino, che ha braccia e gambe nettamente resise. Dalla Sardegna arrivano i familiari di Emanuela Loi, 24 anni, la prima donna poliziotto in servizio di scorta caduta sul campo. Da Trieste una consistente delegazione di agenti sbarca a Palermo per salutare per l'ultima volta Walter Cusina, trasferito in Sicilia da appena 15 giorni, che proprio oggi sarebbe andato in ferie. Arrivano anche i familiari degli altri 3 poliziotti, tutti palermitani, Agostino Catalano, Vincenzo Fabio Limuli e Claudio Traina, la primogenita del giudice assassinato Lucia alle storie della laurea in farmacia, con il fratello Manfredi, assistente alla posizione dei sigilli dell'ufficio del padre del Palazzo di Giustizia. Pezzi di cadavere sparsi ovunque, l'asfalto tappezzato di detriti anneriti, una decina di auto ancora in fiamme, vigili del fuoco, poliziotti, carabinieri e magistrati, semplici curiosi affollano la scena del crimine. Il caos è indescrivibile. Un vigile del fuoco raccoglie petosamente i resti umani sparsi sull'asfalto e li deposita in 3 contenitori di plastica colorata che provengono da un asilo. La polizia scientifica è la prima a intervenire con uomini giunti volontariamente sul luogo dell'attentato. Numerosi agenti arrivano nel frattempo dalla Sicilia e da altre città italiane. Che cosa è esploso? Circola subito una voce, forse una Seat Ibiza, forse una Marbella, forse una Fiat 126, certamente un'auto di piccola cilindrata. Nessun indizio è ancora in grado di indicare con certezza la causa dell'esplosione. La sera stessa inizia un arrestamento a tappeto di tutti i materiali sparsi nell'area della strage. Non si sa che cosa è esploso, ma certamente l'impulso è partito da un telecomando. 2 ore dopo l'esplosione che devasta Via D'Amelio, nel caos seguito dallo scoppio, il vicequestore Gioacchino Genchi e il capo della mobile Arnaldo La Barbera individuano come possibile luogo di appostamento del comando il castello Urveso, sulla sommità di Monte Pellegrino, che si affaccia proprio sulla strada dell'attentato. I 2 investigatori lo ritengono un luogo ideale da dove i killer potrebbero aver lanciato l'impulso elettronico dell'ordigno esploso, restando al riparo dall'onda d'urto. Per controllare da vicino il castello, Genchi sale con il suo autista
sul crinale di Monte Pellegrino e avvia lo studio plano-altimetrico della zona. Palermo, notte tra 19 e 20 luglio 92. Sceso da Monte Pellegrino, Zenchi viene incaricato di coordinare le operazioni di trasferimento. Disposte d'urgenza dal ministro Martelli, dei boss detenuti a Lussardone nelle supercarceri di Pianosa e dell'Asinara aperte per l'occasione. Sono circa 150 e vengono caricati sull'aerei dell'esercito di elicottero in Mangusta. Diventa per la prima volta operativo il decreto Martelli che istituisce il regime di carcere duro, entrato in vigore il 6 giugno, ma fino ad oggi mai applicato. Palermo, 20 luglio 92. Il giorno dopo la strage di Via D'Amelio, Palermo una città in ginocchio. In casa di Paolo Borsellino, nelle stanze degli investigatori, davanti alla camera mortuaria, nei palazzi delle istituzioni, fra i poliziotti addetti alla tutela degli uomini a rischio, le prime ore dopo l'esplosione passano nel febbrile tentativo di capire che cosa è veramente successo, cosa sta succedendo nel paese. Durante la notte gli inquirenti, dopo aver esplorato minuziosamente il teatro della strage, hanno messo a punto una prima ricostruzione della dinamica dell'esplosione. In casa Borsellino intanto la vedova del magistrato Agnese, figlia di Angelo Piaino Leto, altro magistrato in pensione, i figli Manfredi e Lucia di 20 e 22 anni e pochissimi intimi passano la giornata stretti nel dolore, rifiutando di vedere estranei. Solo pochissimi amici vengono ammessi a condividere lo strazio familiare nell'appartamento di via Sirea. Un'angoscia silenziosa che deve sopportare un ulteriore tormento. Fiammetta, 19 anni, la terza figlia di Paolo Agnese in viaggio in Indonesia, è stata raggiunta soltanto nel pomeriggio dalla terribile notizia. Si aspetta solo lei per i funerali che per decisione unanime dei familiari si svolgeranno presumibilmente il giorno seguente in forma strettamente privata. L'unico rappresentante delle istituzioni che è stato invitato esclusivamente a titolo personale in casa Borsellino è il Presidente della Repubblica Oscar Luigi Scarfa, che a mattina ha telefonato alla vedova per esprimere il cordoglio di tutta la nazione. Per compiere la strage di Via D'Amelio, secondo le prime ipotesi, i killer della mafia hanno usato circa 80 kg di esplosivo al plastico di tipo Semtex, con una potenza equivalente a 900 kg di tritono. Tra i rottami delle auto investite dalle esplosioni artificiali del nucleo antisabotaggio del gruppo 1 dei carabinieri hanno recuperato un amplificatore di frequenze, sintonizzato su 27 MHz, collegato al detonatore dell'esplosivo. Chi ha premuto il comando per innescare l'esplosione poteva trovarsi anche a considerevole distanza da Via D'Amelio, ma comunque secondo gli specialisti dei carabinieri in un raggio di 300 metri. Non è escluso che l'attentatore sia rimasto in posizione nel giardino alle spalle di Via D'Amelio, tenendo sotto controllo la strada attraverso il cancello di ingresso. Ma la ricostruzione dell'attentato presenta in un interrogativo centrale. Chi ha avvertito la mafia della visita del giudice alla madre nel pomeriggio di domenica? Come era sua abitudine, Paolo Borsellino infatti comunicava la destinazione dei suoi spostamenti persino agli uomini di scorta solo dopo la partenza della sua croma. Il questore Vito Plantone ha escluso che le visite del magistrato alla madre avessero una cadenza periodica. Palermo, 20 luglio 92. Alle 9:15 Giuseppe Orofino, titolare di un'autocarrozzeria in via Messina Marine, si presenta al commissariato di polizia Brancastro per denunciare il furto delle targhe anteriori e posteriori e di un contrassegno assicurativo prelevati da una Fiat 126 custodita nella sua officina.
Negli ambienti investigativi già circolava la voce che l'autobomba esplosa poche ore prima in via D'Amelio era una Fiat 126. Riferirà in aula l'autore della relazione, il sovrintendente Massimo Domanico, che la sera stessa dell'esplosione era stato in via D'Amelio. Strano, come mai già lunedì mattina circolavano voci sulla Fiat 126 se l'autobomba verrà identificata soltanto alcune ore dopo, alle 13:30 di quello stesso lunedì 20 luglio. Alle 13:30 l'ispettore della scientifica Paolo Esidia lavorò con il dottor Enzo Cabrino, colonnello Roberto Vassà e l'esplosivista Giovanni De Logu, tutti consulenti del pubblico ministero,